Abbassati verso di me un pochino Vai, puoi chiudere? Vabbè Non puoi vedere? Perché? Perché non ti permetto Poi sorpresa Questo che dovevi fare Poi Questo Guardo mi loggia Vai Ok Questo Corri Io sto così Attacco tue gambe Tu devi correre Competto, competto Vai, vai, corri, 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 corri Tranquillo E sempre pensa a queste cinture che io ti dico Adesso guarda, chiudi cintura Hop, passo pian piano Non devi fare forte Vai, vai, corri Liberami e corri Chiudi cintura Hop, vai, vai Inserisci Bravo Oh, da l'altra parte Non, non, non devi uscire Cintura semprimane Presta Vai, vai, vai Così Così Ancora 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 Odesso Dai Corri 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 No, da l'altra parte Non, dai Corri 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 Cintura vedi? corri corri ogni angolo cintura dai vai avanti non hai fatto un'altra cintura torna cintura corri ogni cintura cintura corri corri però non stai avanti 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 cintura avanti va lavora lavora vuole che tu lavori non che... avanti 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 corri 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 cintura corri corri cintura vedi? sempre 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 recupero troppo questo tanto, non lo brucia con piedi quello che devi fare è sempre cinturare sempre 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 mettere cintura presa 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 si do qua ti apriva recupera un po' bene adesso grazie con la gamba metete indietro di me, un gancho da destra, un gancho da sinistra aspetta, palmi qui, palmi qui, no alzati un pochino oh così, vai, gancho, hop, gancho, si, dall'altra parte gancho piano piano piano, capito, adesso da dove mi ha trauma da questi ganchi, fai piano, hop, ma non prendo neanche si, si, però dall'altra volta quando mi prendevi, vedi, c'è un trauma più, inserisci più profondo oh, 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 bene, dall'altra parte e pieda sempre fuori con dita oh, oh, fuori, fuori di scondita oh, non, dita, dita vengono della non, di, la, no, mica, di, la e inserisci dentro, dai oh, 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 oh